I mangiacarne vedono la nostra vergogna, la nostra debolezza, e rodono le nostre ferite. Le stagioni contro i cannibali hanno lasciato cicatrici profondissime. Non c'è gloria nella tortura, né ricompensa in una morte lenta. Ora alcuni dei miei guerrieri più esperti sono scomparsi, lasciando solo una scia di sangue. Non credo che siano morti, non se ne sarebbero andati senza combattere. Li uccido tutti prima di chiederglielo. Si nutrono dei vinti e consumano anche i loro simili, se ne hanno modo. Persino le bestie hanno più onore. Non aiutano i traditori. La mia gente è marchiata dal disonore. Portiamo l'onta del nostro antenato Nilatak. La sua codardia ebbe la meglio sul suo orgoglio nell'affrontare Baal sotto la montagna. L'onore delle gru cadde con l'arreat, così come il nostro posto tra le tribù. Lottiamo soli, com'è giusto. Non posso ancora farlo. Perchè! Perchè! torni con più sangue sulle labbra che sulla lama spiegati subito li abbiamo osservati abbiamo imparato da loro consumano la carne per prendere la forza dai deboli per portarli dentro di sé la loro forza il loro onore onore sì come noi portiamo i nostri antenati l'onore in coloro che muoiono a lama sguainata solo una bestia li considererebbe un pasto ma mangiandoli noi onoriamo voi non avete onore